ci siamo siamo belli siamo bellissimi sarebbe una coppa fantastica Stefano Luongo dopo la vittoria qui a Brescia Prorecco Brescia, Brescia Prorecco è la sfida infinita complimenti grazie e alla fine c'è stato un attimo di brivido sì alla fine abbiamo avuto un calo e questi cali non ce li abbiamo avuti solo oggi sul finale ma ce li abbiamo ultimamente spesso però confido che all'inizio di stagione una squadra relativamente nuova con nuovi innessi come me e quindi abbiamo bisogno di assestarci trovare il nostro gioco con continuità per portarlo a un livello altissimo e soprattutto per quattro tempi io i complimenti te li ho già fatti per quest'estate però li rinnovo grazie per le emozioni un ritorno in nazionale un ritorno alla Prorecco insomma un luongo 2.0 sì un luongo 2.0 che diciamo è passato per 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 busto perché io diciamo che sono uscito alla nazionale proprio l'estate in cui sono prodotto a busto sono stato con due con la bpm molto bene tre anni di crescita per me che poi sono conclusi coronati con una grande stagione l'anno scorso e con il mondiale l'oro mondiale quindi sicuramente tornare a Recco in un'altra veste spero più importante e questo era il mio obiettivo in che cosa si è cambiato maggiormente in questi anni? ma non lo posso dire io saranno gli altri a dirlo per me nel senso che io mi sento sicuramente mi sento cambiato non so dirti esattamente come mi sento cambiato molto di testa sull'atteggiamento e fisicamente anche probabilmente sono cambiato però è un cambiamento che spero che si veda soprattutto in acqua nelle prestazioni dunque io ti lascio andare però ci lasciamo con una promessa verrò a rompervi le scatole come ho già fatto qua con i presciutti cannellalesiani quindi mi raccomando io voglio che tu me li prepari belli, simpatici, intraprendenti allora io ti prendo i più belli, i più simpatici, i più intraprendenti va bene perché sono pochissimi mi melano, mo ti affogano e niente stupitemi va bene va bene promesso promesso bocca al lupo ciao grazie crepi